Fatemene direttamente le domande, intanto Buonasera Nutellina Hot news Eugene news, the plane carrying the known monster made in emergency landing Accordi Do not read SMS from an unfamiliar number I believed it? Bonner This has been lying here long enough It's time to throw it out Madonna che sensibilità Iper, audio volume Quality Vedete la sensibilità? No Ok, l'aggiustiamo direttamente Della sensibilità del mouse Ma questo c'ha un frigorifero nella camera? Cioè invece dall'armadio c'ha un frigorifero? Go to sleep Ci sta? No Emo che cazzo è sta rotta What the hell happened here? What the hell happened here? Dai Gristo Non credi che esisto? Allora vediamo come te la cavi con questo Quanto ti piace questo incubo? Che cazzo devo fare? Lo vedete anche voi? C'è qualcosa? Non è un dream Ok Zio Pera Oh Cristo Santo Oh Cristo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Dov'è? Ma ci sei andata? Ma che cazzo è un bustino Porco due Ma che è sta tipa Ragà Ma di che stiamo a parlare? Che cazzo C'è una chiave là? C'è qualcosa di utile? Seconda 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 Oh porca mignotta Oh no Oh no cazzo Che succede? Ma che è? Si è abbassato il suo vito? Non ho capito Scusa Non ho capito Scusa Seconda Dodicesimo libro Dodicesimo? Seconda? Ma seconda A partire da dove? Uno due Uno due Tre quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Undici Dodici E questo? Great Let's go Su No La devo prendere la chiave allora Quindi non ho capito Come si fa? Romina sei tu cazzo Great It wasn't that hard Che ne so fra? Ah la chiave è di questo No pensavo che volevo capire se c'era qualche altra cosa da Questo muore con l'aria Ma che succede? Ma che vuol dire? Ma com'è morto? Ma che fa Cristo? Ma che vuol dire che muore così? Ma la corda Cristo non me la piava Dico vabbè Potrà scendere Ne so due metri Rom Via Un po' delicatino il tizio Guarda che mani che c'ha De ricotta Porco due Guarda là Una chiave Interessante Interessante Una chiave Il livello dei miei incubi She needs to be stopped Inner and more She needs to be stopped Come affermiamo sta debbocciata frate I can't open this door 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 Oh zio perone Who is this in our cage? Who is this in our cage? Why the awkward situation? It's so familiar to me In the case You won't get out Goodbye Ho chiuso dentro? Ah ma ho chiuso dentro? Holy shit Holy shit Holy shit Holy shit State zitto Capone Tre? Non riesco a essere seria Non riesco a essere seria No raga ma che stracazzo Minchia Ma dove vanno? Ok bisogna Bisogna capire dove andare Mondo cazzo De vanno Ok Che cazzo significa? Quattro? Manca un quattro? Ma che cazzo ci devo mettere? Porco de Dana No non ho capito un cazzo Sotto il letto E non mi fa spigne Si è buggato So viva ancora Guarda Non ce credo Non ce posso credere Mi sento male Si è buggato So viva da morta Che la schermata Non mi fa cliccare Mi prego Mi sento male Ma che favo? Si è buggata la vita qua Comunque raga Cioè non è possibile Veramente non è possibile Ha buggato anche questo Non ci posso credere Che dovevo fare là? Ah ma mi ha salvato qua Vabbè dai Ma io di niente Che dovevo fare là? Non credo ci sia italiano Sti giochi così Non ci stanno mai Beta tester Codomo Better tester Codomo Invece better col soul Better tester Codomo Ok Ci stava vicino alla porta Le cose con le forme Primo gioco buggato Del 2023 Ah Queste sono le soddisfazioni Frate Ah posso anche andare qua Dov'hai? Che ne so Non so Do cazzo Vado fra No mi sa che ne è qua E beh Sono obiettivi raggiunti questi Eh Buggato Primo gioco del 2023 Ci vado dopo? Ok Comunque ragazzi Io non vi ho più spammato Tutto quanto Perché l'ho spammato Non veramente tanto Eh devo fare questo Ricordo che comunque Escono sempre Costantemente Periodicamente Le sessioni Di Mox Chronicles Quindi la nostra campagna Di D&D Insieme a Tutti i doppiatori Insomma Importanti Allora c'è un Ho bisogno dei piedi di porto Che cosa devo fare qua ragazzi? Sopra la televisione Ma non mi fa mettere Sono triangolo Dove cerchio Posso una porta Di delle forme Ah Ammi che l'avevo visto Cristo Uno Allora Due Cerchio Non è triangolo È andato? Quadrato? Chi è pera? E molto bene, porco Mi serve per Ah, no, mi serve per di qua Mi serve per di qua Canziella Ciao, chicca Tutto bene, baby? Tutto bene Eci, che por di Eci, che por di Vabbè Devo andare io su Ma me salva sto stronzo? Ciao, ma Mazzi, aia, vai Waifu Guemirino Oh, comunque vi posso dire che Siamo andati anche nella parte della Via Lucirosse, chiaramente Che tra l'altro vi posso dire una cosa La zona più frequentata di tutta Amsterdam C'era la gente così C'erano delle ragazzi Veramente belli Ma alcune proprio veramente tanto giovani Questa creature ha stato tormentato mi Per molti giorni Ho niente da E sembra che sia il fine In vain Mi sono involta In questo matter E ho deciso di trasportare La Da La C'erano C'erano Sprezz C'erano C'erano Lo che devo fare Cosa stai dicendo? Ma compare qua davanti? Tu non puoi scendere da me Amica, c'è tutto? C'è l'ho fatto? Cosa cosa? C'è lì? C'è lì? Non posso aprire questa porta Allora posso andare di qua È orribile lei A modo devo andare di qua Vado nel cesso Eh non deve essere semplice È la suora Porco due stasera Veramente infantioli veri eh Ah no Mi faceva vedere questo Cazzo mi significa? Ma che cazzo mi significa sta roba? Aspettate Raga Che devo fare? Devo andare su qua? Nel cesso? Ma no va da qua devo andare fra Non devo entrare nel cesso raga Devo salire qua no? E andare nella porta quella a sinistra C'abbiamo una... Una chiave Meccanismo Meccanismo Apparentemente è fermata Nel tipo di meccanismo Ma devo sapere cosa Io vi credo quando mi dite le cose Comunque le animazioni di sto gioco sono proprio degne di un film di mamma che a merda Prova la valvola Ma sempre qua dentro? Il gioco si chiama Momo No fra dai La che devo fare? Ho la chiave Ma la chiave di che cosa? Non... Non mi fa fare niente fra questa Non mi fa aprire Non mi fa aprire Ho provato quella chiave Non mi fa aprire Momo Motherbird Si Che porte devo aprire? Altre porte? Non questa? Questo non mi fa aprire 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 Che porta dove? Devo andare via quindi Ah no De qua aspetta Ce n'è una Motherbird Fa una storia Mamma Ho visto Oh ma chiudemola dentro sta stronza Porco due Porco tena Secondo me non l'abbiamo chiusa dentro comunque Zero prova Comunque mi ho aperto la porta Secondo voi? Eh ma se che dici se corri testa De cazzo E voi dovranno arrivare a questo? No dai fratette Prego No oddio non è che dovevo aprire quella porta così potevo scappare Ho giocato già della stovass Ho giocato già della stovass Pite di porco Zio Peroni Eh? Mi dai Mi dà st'idea Zì Eccoci qua via Oh You're so resistant Io non ho letto perché ho cliccato pensavo leggesso ancora un mio dio Oh You're so resistant I like to feel your fear Oh Grazie hijack E mo vado della sinistra Non è che mi piglia? Pfff Io odio cazzo Io odio proprio No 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 NUna No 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 che fa? Mazzio pera no? Di devo fare? Ma che parlo, mamma mia Non vado, non vado a strada Non sono morto Come se è barga, merda, porco tuo Che palle, frate Che coglioni, mamma mia Vado a destra, mo, sì Ho capito, Sanchez, ma che ne so Mi ostino ad andare a sesserire Tu stai tutta la mappa della cosa Cioè, però No No Posso dire che fa cacare questo gioco, veramente Finalmente, è un'altura di cazzo interminabile I can't open this door Ah, no, no Il mondo sta a sto, piede de porco de merda Mi fa la stanza con gli spuntoni del soffitto No Il gioco tripla, mamma mia, veramente Teribile, teribile Allora Camera 2 Open Camera 3 open Vabbè, exit, sti cazzi Senti, ma ora che Capire dove dovrebbe stare No, ma raga, ma non c'è Ah, nella stanza degli spuntoni Dici che sta Ok, hai ragione, ha senso Ha senso Oh, you're so resistant I like to feel your fear E lei va di dar cazzo, porco Due Ho provano a destra Mamma mia, raga Mamma mia, raga Ma che è sta roba Metal Bravo Grande Chiudi, zio Che cazzo urla Ma che è sta roba Metal Senti tutto, vabbè Ti va sempre a destra Imposto a destra Metto nel bagno Ma che è sta roba Metal Senti tutto, vabbè